Hello ragazzi, salve a tutti, bentornati con questa nuova parte su Subnautica Ragazzi, siamo arrivati a un punto crociale di questo gioco Ovvero, la partenza verso l'ultima zona La zona lavosa La scorsa volta, se vi ricordate bene, abbiamo... Si è spenta una luce Dov'è che eravamo? Sì, no, praticamente la scorsa volta abbiamo creato il nostro giardino privato Con il solo scopo di avere qualcosa da mangiare prima o poi Perché purtroppo qua non ci abbiamo... non ci abbiamo cibo O almeno possiamo averlo semplicemente cacciando i pesci che ci sono qua Che penso sarà la roba che faremo perché mi serve... mi serve del pesce con della durata Quindi dobbiamo cuocerlo e mettergli il sale perché è quello che li fa durare di più Naturalmente, eccolo qua, cibo trattato Naturalmente ci toglierà dell'acqua perché ci toglie i liquidi mangiando il cibo trattato Però non abbiamo neanche i problemi con l'acqua Quindi possiamo bere... abbiamo le bottiglie che possiamo bere Ma se non sbaglio abbiamo qua dentro tutta la roba del prone Ottimo, questo me lo porto via io In questo modo una volta recuperato il prone Li inseriamo tutti gli oggetti e possiamo andare nella zona lavosa Finalmente a esplorarla Dico finalmente è un parolone perché non è che ci abbia così tanta voglia di morirci lì dentro Ma la nostra missione di oggi è una sola Andare dentro quella fortezza a 1400 metri Dovremmo avere anche se non sbaglio il... l'MK3, l'MK2 per il prone Quello che ti fa andare ancora più in profondità Anzi per sicurezza, aspetta Allora anche qua fammi vedere Ok, muta prone per andare più in giù, va bene Uuuuh Sta a vedere che non ci arrivo neanche Ci muoio prima No, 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 stai calmo Stai calmo Stai calmo Qua non ci passi, qua non ci passi Sono sulle rocce Stai calmo Io adesso non vorrei allarmarmi inutilmente Ma non vedo più il simbolino del prone Dove cacchio è finito? Cosa vuol dire? Ah raga dovrebbe essere qua Ma dov'è? Cioè è un bug Per forza Non l'ha caricata Ah ma sto provando a ricaricare il gioco perché mi preoccupa come cosa Perché se non ho più il prone è un macello È un casino No raga non c'è più Cioè non c'è più il prone È sparito così? Com'è possibile? Cioè che cos'è? Che cosa è successo? Perché? Allora per quanto mi dispiaccia Mi tocca farne un altro Muta prone A sto punto Cioè Potrei scendere direttamente Adesso ce l'abbiamo qua Ho fatto tutto un discorso la scorsa volta Che era rimasto giù là Adesso ce l'abbiamo direttamente qua E sta andando sulla mia casa Già che ci siamo Li cacciamo direttamente dentro tutto E to Becca tutto Che cacchio devo dire Braccio siluri Modulo profondità To Aggiornamento jamjet To Siluro Dove li metti siluri? Non lo so Vabbè Non abbiamo più il braccio a trivella Mi serve? Non lo so Potrebbe servirmi? Non lo so Già che ci sono Li metto un modulo di stoccaggio extra In modo da Poterci tenere roba che non mi serve Come Per esempio Eccole Dato che ci stiamo andando Io un po' di cubi Me li prenderei Tavolette viola anche Tanto ci sono anche le altre tavolette Vero? Se non sbaglio ho visto che si potevano creare le tavolette arancioni Che Che forse Eccola qua Tavolette arancione Con due nickel Ma le forse non fa Boh niente Con Con questo bellissimo cosa A sto punto andiamo direttamente là Ci sganciamo sopra E ritorniamo Creature in attacco Cosa? Ma chi è che mi scassa? Cioè raga Seriamente? Mi sta Mi sta attaccando qualcuno Tu? Sei tu? Cioè non so se ti sei visto Quanto sei grosso Eh? Sei mica un leviatano? Permesso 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 Cacca che mi sono incastrato E niente Continuiamo con questo Io però oserei dire Il parcheggio quasi Quasi perfetto Riferei un po' il garage Perché non ci sto dentro con la macchina Allora raga Me ne sono accorto adesso Ho scordato l'acqua a casa Eh? Potrebbe essere un problema Tantissimo Diciamo che l'unica cosa che potrebbe Dico potrebbe salvarmi È trovare delle Delle bottiglie d'acqua Dentro la fortezza aliena Mi sembra molto improbabile Ma magari c'è stato qualcuno Che cacca ne so Tra l'altro mi è tratto la conferma Di quello che pensavo Ovvero che Non è il drago imperatore Cioè è un drago Quello che abbiamo visto Il nemico Quello gigantesco Non è l'imperatore Che avevano scritto Nel dialogo Ma è semplicemente Un livietano Ma già sapete Che a noi questa cosa Non interessa Perché noi oggi Andiamo In quella cacchio di base Liena Oh Eccolo Lo sento È lì È lì Ok No stai lì Stai Non rompere Non venire da me a rompere Stai là Spara le tue palline di fuoco Gioca a tennis Con che cacchio di pari Non me ne frega niente Non romper a me Io vi dico Se quel robot ci tocca Ci spacca in 18 pezzi Cioè ci stacca gli arti E le usa come racchette da tennis Per le sue palle di fuoco Oh Dov'è Salve No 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 Ma stai lì Stai lì Io posso qua Di fianco Dove cacchio devo andare Per scendere ancora di più Di qua Ciao Oddio santissimo Dove mi sono lanciato Vabbè Stile live Vado a facas Ma che cacchio di posto è questo C'è tutta sta roba Sott'acqua Vi rendete conto Che sott'acqua C'è tutta sta roba Non esiste Oh c'è una Oh cacchio Oh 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 No Non sono la lava Non sono la lava Cosa vuole Sono Io sono Ciò che cerchi Voglio aiutarti Eh Che cacchio Voglio aiutarti Un cacchio Voglio aiutarti Spegnimi quei robi Che volano in giro I warper qua Che mi rompono Ragazzi siamo a 1400 metri E' questa la base E lei La base madre Siamo davanti E non c'ho l'acqua Io ho sete Fa un po' caldino Qua sotto In effetti Mo' vi immaginate Arrivo e chiuso Chiuso a chiave No Ok No Cos'è Non ci credo E scusate Scusate non ho capito Scusa un attimo Che tavoletta vuole questo Ascolta Cosa che vuole aiutarmi Dammi una mano qua Apri Ma ne vuole un'azzurra Ma cos'è la tavoletta azzurra No aspetta Io devo vedere Non ce l'ho raga La tavoletta azzurra Ma le cose sono due O c'è un ingresso alternativo O mi danno Mi danno il progetto Per aprire Cioè mi serve La cosa blu Ma non ce l'ho Cioè non so Non so neanche come craftarla E maledizione muoio Perché muoio Muoio da sete Muoio da sete Muoio Non lo so raga Non Non capisco Non capisco Allora ragazzi Sono morto E Sono tornato a casa Ho preso il ciclope E sono tornato a casa È successo un casino Io non so Ma io non lo so È buggato come non so cosa sto gioco Adesso vi faccio vedere Clicco torno al gioco eh Cioè vi faccio vedere Io sono fuori da casa mia Ok Guarda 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 quanto va a palla sto coso Guarda quanto va a palla È come se non bastasse Io adesso entro in casa Perché casa mia è in acquata Che cosa è successo a casa mia Che è in acquata Sei stato te Eh Chi hai fatto entrare Sicuramente ci sarà un qualche foro A sto punto Da qualche parte Come mi era già successo Che mi affondava la nave Ecco uguale Però Dove Che non vedo niente io Vabbè io comunque ragazzi Sono tornato a casa Sapete perché Devo riprendere Devo riprendere l'acqua Sto caricando le celle di energia Perché quando pare Il ciclope era morto Cioè si era spento il ciclope Per fortuna Avevo una batteria di riserva Che tenevo lì E sono riuscito a farlo ripartire Per tornare a casa Adesso torno a casa Mi preparo bene E ritorniamo là col ciclope Allora ho preso su tutto Un'ultima cosa Che vorrei prendere Per precauzione Che non so se poi mi servirà Dato che Lì mi richiedeva Una tavoletta Azzurra Se per sbaglio Mi dovesse richiedere Un'altra tavoletta Azzurra O comunque se riuscisse A trovare il modo Per craftarla La faccio direttamente Senza dove tornare indietro Io penso che mi chieda La cianite Cioè l'unica cosa azzurra Che mi viene in mente Che possa servirmi Oppure anche il diamante Prendo su tutto Tanto dovremmo entrare là Col Col coso grosso Quindi Non credo ci saranno problemi Di Di qualche tipo Abbiamo tutto L'acqua stavolta ce l'ho Sono full Sono carico Proviamo a passare Proviamo ad arrivare là Ma non so da dove passare Oh Ok Allora Ho trovato Il gas Di Lost River Questo è Lost River Ci siamo Cioè siamo vicini Purtroppo raga Non vi so neanche dire Come Cioè Io sto girando A casissimo Qua avanti e indietro E finché non trovo Un buco per scendere O non mi incastro Non vado avanti Cioè È un casino sta cosa Perché non vedi niente Oh Che succede? Oh Oh Porca miseria Fermi Oh va a fuoco Dai ma perché Deve andare a fuoco Ogni volta Sto coso Spegni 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 tutto Spegni tutto qua Deve andare in un posto Più tranquillo Sennò Continuo ad andare Ma porca Di quella vacca Ok Non c'è più rispetto Comunque Per I gran franceschi Mamma mia Però va bene Allora Già l'aver trovato L'accesso Allo striver Per Per portarci giù Questo coso È un passo avanti Ora Sappiamo tutti Che qua c'è un altro problema Qua c'è il Il Mi sono incastrato Qua c'è il Il ghost Il liviatano ghost E con questo qua Di sicuro Non lo seminiamo Cioè non è Come usare il simot Che te prendi Li giri attorno No Una volta Se riusciamo a superare il ghost È fatta Io però mi sono perso Raga Cioè dove sto andando Qua Da che Da che parte sono No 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 Basta E raga va solo in fiamme Sto coso Io non lo so Ho preso un Cosa ho preso Un accendino Cos'è sto robo Ecco Vi viene Altro Altro giro Altra corsa Adesso aspetti Cacchio Sono arrivato all'albero Ok Porca vacca Arrivo Ah se arrivo Ah se arrivo No le calorie No raga Io mi sono scordato il cibo Ma perché Sono stupido Anch'io Perché Mi ricordo di prendere una cosa L'acqua Ok mi sono ricordato l'acqua E bravo Ho dimenticato il cibo Complimenti Molto bene Ora Siamo all'ultima prova La muta prune là 750 metri Però Qui in giro Lo sapete che c'è C'è il signore Sì è lui Io adesso non vorrei dire niente Ma Quello lì Potrebbe darci Salve Quel robo grosso Potrebbe darci dei problemi Seri Molto sì L'avete sentito L'avete Anche lui Guarda Se ti avvicina a me Io ti faccio dei problemi seri Uh Salve Palo Ascolta in due qua Non ci passiamo Non so se hai capito Guarda che bellissimo Ciao piccolo No raga Eh vabbè Muoio E cosa devo dire Cosa devo fare Aiuto Aiuto Eh guarda Ti dirò Sono sincero Non Non Quasi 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.